caloroso benvenuto con l'appuntamento dell'opinione del lunedì del quotidiano di informazione La Nazione Siciliana Notizie.Sicilia. Le notizie dalla parte delle siciliane e dei siciliani. Ma chi stiamo parlando? Ogni tanto proviamoci a parlare siciliano. Siamo siciliani e dopo italiani e appresso europei. E la prima nostra lingua è lo siciliano, e poi l'italiano, e poi tutte le lingue parlate in tale Europa. Ma la nostra lingua, la nostra prima lingua, per troppo tempo ne l'avevamo scordata. Per troppo tempo la nostra parlata pareva veddana, e chi la parlava pareva ignorante, e le madri e le padri dicevano ai figli: non parlare lo dialetto, parla l'italiano. Ma la nostra lingua non è un dialetto, è una lingua e come l'italiano viene dallo latino. Chi dica s'affrontano di parlare siciliano, s'affrontano di essere siciliani. Non avevamo certo bisogno di parlare sempre in siciliano, ma avevamo bisogno di conoscere le parole e le forme della nostra lingua e avevamo bisogno di provare a parlarla. Parlare italiano va bene, ma bisogna sapere parlare siciliano. Qualcheduno dice che lo siciliano non esiste perché ci sono tanti dialetti e ogni paese che vai trova una parlata diversa. Che grande scoperta dell'acqua caura! Tutte le lingue dello mondo hanno parlate diverse, a secondo delle poste diverse. Si chiamano dialetti. E quindi magari la lingua siciliana, come tutte le lingue dello mondo, ha tanti dialetti. Lo dialetto palermitano e chiddo catanese, chiddo seracusano e chiddo trapanese e tutte l'altre. Ma la lingua è una è pure la grammatica. Lo problema è che mancano le scuole e manca chi fa studiare lo siciliano agli studenti. Per la verità una legge c'è, ma è troppo generica e non è applicata. La nostra lingua mantiene la nostra storia e lo nostro sapere. Non ne l'avemo a scordare mai. Ogni parola perduta della nostra lingua è un pezzo di noi altri che si perde per sempre. Chiudemo sto pezzo a domandando perdono di tutti le sbagli, ma siamo studenti, non siamo maestri. E volemo finire con le parole dello principio di una poesia dello grande poeta della nostra terra, Ignazio Buttitta. Un popolo mettitelo a catina, spugliatolo, attuppati ciaucca, è ancora libero. Levati ciù travaglio, passaporto, a tavola un ne mancia, a letto un ne dorme, è ancora ricco. Un popolo diventa povero e servo quando ci arrobano la lingua, addotata di pace, è perso per sempre. Oggi è tutto. Per l'informazione della Nazione Siciliana Notizie.Sicilia e appuntamento alla prossima edizione.